Eh Minima? Minnina! Che passa Minnina? Sono mio Oliver! Sì, che sì, che sì! Vieni qui! Minima! Oliver! Minima! Minnina! Minnina! Che si sa, che si sa, che si sa. Che si sa! Toma! Minima! Toma! Chuchi! Toma! Toma! Ven qui Minnina! Toma! Eh! Que pasa? Minnina mi guapa. Grazie a tutti.